destra 3 meno vai destra 3 meno 20 destra 3 meno 50 dosso stai a sinistra sinistra 4 lunga vai vai destra 4 lunga per destra 3 destra 3 cambio strada sinistra 2 cambio strada sinistra 2 30 destra 5 100 si cani entra a destra dopo quel ballone qua mezzo ballone fidati lì molta attenzione sterrato 20 sinistra 3 in destra 3 lunga in destra 3 lunga 20 si cani entra a destra vai vai sudosso vai pieno pieno destra 2 30 stai a destra si cani entra a destra subito camion strada destra 1 stretta scende camion strada sinistra 1 si cani camion strada sinistra 1 si cani larga questa scende 20 camion strada sinistra 2 30 destra 2 50 si cani entra a destra dopo il ballone dopo il ballone 10 camion strada sinistra 1 dopo il ballone stai a destra esinto 1 balone 20 destra 4 sudosso vai che si salta destra 4 sudosso gas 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 scicane entra a destra 30 scicane entra a sinistra destra 3 lunga apre camion strada sinistra 1 stop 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 fermo stop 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 Grazie.